questo coso! Ma la giacca che ti ho comprato! E dai, mamma, mi serve questa cosa! Eccomi qua, È arrivato il momento di fare qualche gioco per adulti, hai riso, basta! Cartellina rossa, fuori! Vai, è finito New York! No, porta a casa mia, porta! Fuori, è stato per la Maionchi! No, fuori!